meret 7 sicuro di lorenzo 7 carismatico racmani 7 suggestivo kim 6 generoso mario ruy 6 e mezzo brioso anghissa 6 e mezzo consentaneo lobotka 7 dinamico zelischi 6 e mezzo laborioso politano 6 e mezzo puntuale osimen 9 elegiaco balaschelia 8 e mezzo acrobatico elmas 7 propositivo olivera 6 e mezzo istruito raspadori 6 caparbio dombele 6 presente lozzano senza voto